Ciao a tutte, oggi realizzerò la bambola portabuste. Allora, per questo progetto la prima cosa che dovete fare è andare nella descrizione di questo video e lì troverete il link che vi porterà al video tutorial per realizzare il sacchetto portabuste. Allora, io questo l'ho già realizzato, voi dovete realizzarlo uguale, identico a quello del video tutorial che vi posterò nella descrizione del video, quindi procedimento, misure sarà identico a questo. Perché per questo progetto è inutile che io vi rifaccio nuovamente il tutorial del portasacchetti perché l'ho già fatto, anche se l'ho fatto con una papera. Il portasacchetti è identico a questo. Invece della papera faremo la bambola, quindi la bambola portabuste. Quindi questo è il portabuste. Quindi prima andate a realizzare il portabuste, questo qui, e poi iniziate e seguite questo tutorial per realizzare la bambola e il vestitino e poi assembleremo il portabuste alla bambola. Allora, i tessuti che userò per questo progetto sono questo jeans di cotone molto sottile, questo è tessuto di cotone per abbigliamento, quindi morbidissimo, color jeans, e abbinerò e farò il vestitino con questo bellissimo tessuto sempre in cotone ehm, per l'abbigliamento che ha le righe bianche e rosa. Sarà un bellissimo completino. Invece per realizzare la testa, il corpo e le braccia della bambolina io userò sempre il cotone, la tela di cotone a trama fitta, quello che uso per realizzare le bamboline. Allora, adesso do le misure per chi non può scaricare il cartamodello. Allora, le misure: il collo misura 6 di altezza per 5,5 di larghezza. Dal collo alla fine misura 18 centimetri e la larghezza è di 16 centimetri e mezzo. Il braccio invece misura 22 per 5. La testa misura 16 centimetri di diametro. Il collo, larghezza 5 e l'altezza del collo è di 2 centimetri e mezzo. Qui deve restare aperto chiaramente. Per prima cosa ritagliate il cartamodello. Cosa dovete fare? Dopo averlo ritagliato prendete il tessuto con cui avete deciso di realizzare la bambolina, lo mettete dritto con dritto, penna cancellabile e andate a disegnare la sagoma del corpo e mettete anche i segnetti dove deve restare aperto, della testa, compreso il collo, e delle braccia. Una volta disegnate, fermate tutto con gli spilli e andate a cucire con lunghezza punto 2, almeno io cucirò così, mettete la lunghezza più corta che avete del punto e la tensione del filo a 4. Cucite sul disegno della sagoma dove c'è l'apertura in ogni singolo pezzo lasciate 1 centimetro in più di tessuto quando andate a ritagliare i tessuti in eccesso. Io una volta cucito vado a ritagliare il tessuto in eccesso distanziandomi dalla cucitura di 5 mm, così come faccio sempre quando cucio le bamboline. Ve l'ho già fatto vedere tante volte come cucio, come imbottisco e anche come vado ad assemblare, però ve lo farò vedere lo stesso. Allora, ho cucito tutti i pezzi, mi sono distanziata dalla cucitura di mezzo centimetro, ho tagliato l'eccesso dove c'è l'apertura, ho lasciato 1 centimetro in più di tessuto. Adesso vado a risvoltare per bene, vado anche a stirare. Una volta fatto, vado a riempire per bene con l'ovattafiocchi tutti i pezzi. Riempite per bene il collo, la testa, le braccia e poi vi farò vedere il prossimo passaggio. Lo stesso procedimento che ho utilizzato per realizzare il Lilly Dolly, la bambolina di pezza. Allora, dopo aver riempito per bene, aver chiuso tutte le aperture, io l'ho chiuso con un punto di cucitura a mano, l'ho fatto vedere anche nel tutorial di Lilly Dolly, perché sono gli stessi identici passaggi. L'unica cosa che cambia è la forma dei pezzi e la dimensione. Adesso vado a mettere la testa qui nel collo e vado anche a inserire le braccia, perché questo vestitino che io andrò a realizzare sarà un tutt'uno, quindi maniche e vestito insieme cucite. Quindi posso adesso cucire le braccia con ago e filo resistente e incollare la testa qui al collo. Quindi prendo la pistola a caldo, metto della colla e vado ad incollarmi il collo.
aspetto che fa presa, Adesso prendo ago e filo resistente e mi vado ad inserire le braccia. Allora pizzico il pollice all'interno, mi raccomando, pizzico il braccino e lo faccio passare così qui e lo faccio uscire da qui. Ma ci vuole un ago abbastanza lungo, prendetelo da 12 centimetri minimo, minimo. Ecco qui. Il mio sarà da 12, quindi se lo trovate anche più lungo è meglio. Adesso vado a prendere l'altro braccino, lo pizzico nello stesso punto, così, faccio uscire solo una parte del filo e lo inserisco nuovamente all'interno e lo faccio uscire dall'altra parte, come faccio sempre quando faccio le bamboline. Ecco fatto, ce l'ho fatta, ecco fatto. Tolgo l'ago e mi vado a fare un bel triplo nodo. Mi raccomando, il filo deve essere ben resistente. Stringo, ci faccio anche qualche giro intorno e vado a fare 3 chiusure, 1, 2 e 3. E adesso, prima del vestitino, vado a fare i capelli. Taglio l'eccesso. Le braccine sono state messe. Ok, mettiamola qua. Certo, solo con mezzo corpo fa un po' impressione, quindi meglio che la trucco e le faccio i capelli. Adesso vado a realizzare i capelli, prendo la mia solita riga da 45 centimetri, questa, poi prendo la lana, io userò 2 gomitoli da, vediamo quanti grammi è, quindi 2 gomitoli da 50 grammi questi, quindi in totale 100 grammi, vediamo quanti ne consumo. Allora, io voglio fare delle codine alte a questa bambolina, poi al limite voi potete fare la capigliatura che più vi piace, io farò le codine, quindi cosa faccio? Prendo la mia riga, inizio a fare tanti giri e mi vado a riempire quasi tutta la riga. Questa lana è sottile, quindi adesso io velocizzo e poi vabbè che vi ho dato i grammi, sono 2 gomiti che penso che consumerò, ma poi vi dirò, se avete una lana invece più grossa dello spessore che ho io, chiaramente ne consumerete di meno, dovrete fare sicuramente meno giri. Sta quasi finendo il primo gomitolo, vediamo un po'. Allora, il gomitolo è finito, il primo gomitolo da 50 grammi, adesso cosa faccio? Ne è rimasto solo questo. Allora, per prima cosa mi prendo un filo, questo che è rimasto, lo metto all'interno e mi vado ad annodare. Allora, no, non vado ad annodare, decido di fare la seguente, accendo la macchina perché l'avevo spenta, vado a tagliare un'estremità e mi ritroverò così con questa massa di capelli lunghi, questo lo togliamo che è corto, idem questo. Allora, adesso io mi vado a cucire sulla metà come nel tutorial di Vivi Dolly, vado a cucire i capelli mettendo il nastro carta, quindi a occhio un attimino faccio spazio, vado a mettere lo scotch sulla metà, sistemo bene i fili, prendo anche il metro, cerco di centrare proprio la metà, quindi siamo a 80, quindi 40, prendo lo scotch, ecco fatto, taglio, usiamo la forbice per carta. Ok, e adesso mi vado a fare 2 cuciture, una sopra l'altra con un punto dritto, lunghezza punto 2,5 e tensione del filo a 4. Lo stesso identico passaggio che vi ho fatto vedere nella bambolina Lilly Dolly, la bambolina di Pezza, il tutorial. Sto cambiando il filo, dovete usare un filo che si avvicina al colore dei capelli che utilizzerete per la vostra bambola. Adesso che ho cambiato il colore del filo, vado a cucire.
Allora, ho fatto questa cucitura, adesso la vado a rifare sopra per stare più tranquilla, così sarà ben salda. E vado a provare i capelli, vediamo se questa quantità può andare bene. Ok, adesso al solito io mi vado a tagliare questa parte in più di carta, anche qui. Questa poi la rientrerò all'interno, qui anche questa parte qui, però un pochino di tessuto di carta la tolgo. Allora, considerando che io farò le codine, adesso vado a provare, questa carta io non la tolgo, anzi mi verrà utile quando incollerò i capelli alla testa della bambola. Allora, prima di tutto tolgo questi fili che a me danno veramente fastidio, questi fili di cucitura, e me la vado a provare. Allora, sì, allora, adesso con l'altra matassa da 50 grammi vado a fare la stessa identica cosa che ho fatto per questa, stessa identica misura, perché non bastano. Che bella! Allora, la riga, prendo l'altra matassa e faccio la stessa identica cosa, la vado a consumare tutta e vado a riempire questa larghezza che è all'incirca di 14 centimetri, ma tanto non verrà né ora né mai larga così, però la vado a consumare tutta, faccio la stessa identica cosa. Ci vediamo dopo. Ho finito tutta la lana, lascio questo filo che mi servirà. Ok, solo questo. E adesso vado a fare la stessa cosa. Taglio e vado a cucire così, come ho fatto per quest'altra, per questa fascia di capelli, così, la stessa identica cosa. E poi vi faccio vedere cosa bisogna fare. Io taglio anche questo. Quindi. Prendo lo scotch carta. Cerco la metà e vado a mettere lo scotch e vado a cucire. Non è venuta 14 centimetri, ma poco importa perché basterà. 10 centimetri, va benissimo. Invece questa, adesso vi do la misura. Questa è di quasi 15 centimetri, quindi 15 più 10 sono 25 centimetri di altezza. Ok. Allora, adesso sistemate per bene le due fasce, le due matassa di capelli di lana. Poi prendete la vostra bambolina, vi posizionate dietro, colla a caldo e iniziamo ad incollare i capelli. Adesso vi faccio vedere come li realizzo io. Quindi sulla nuca prendo la prima matassa, mi vado ad incollare la fascia. Qui metto colla, qui giro perché c'è il nastro e inizio ad incollarvi la matassa. Prendo l'altra, al solito giro questa parte, metto un puntino di colla e giro e la sovrappongo perché la fascia adesso deve arrivare qui, proprio dove c'è la cucitura, non dopo, non oltre. Quindi mettiamo un puntino di colla, giro, così non si vede lo scotch.
visto che deve arrivare qui dove c'è la cucitura, io vado ad incollare proprio qui. Seguendo la linea, la riga dell'altra matassa, così. E adesso mi vado ad incollare il resto. Ah, a posto, ok. Così la testa dietro sarà ben piena. Davanti adesso lo andiamo a coprire con tutta questa parte di capelli. Ok, faccio asciugare bene. Adesso giratela e vi ritroverete così. Adesso sistematevi per bene i capelli con le dita, sistemate bene i fili di lana. Vedo di fare spazio e li suddividete in due parti e preparatevi anche due fili di lana dello stesso colore. Adesso vado a formare le codine prendendo questa parte e portandola così e unendola a questa e poi le vado a chiudere col filo di lana. Adesso vado a realizzare un turbante a questa bambolina, 2 tessuti dritto con dritto. Adesso vi do la misura. Allora, questi 2 tessuti misurano 70 centimetri per 14,5. Metto dritto con dritto, fermo adesso tutto con gli spilli e vado a cucire a 1 centimetro dal bordo e lascio una piccola apertura di circa 4 centimetri. La potete lasciare dove volete l'apertura, non necessita lasciarla sulla metà, lasciatela dove volete. Iniziate da dove lasciate l'apertura e cucite 1 centimetro dal bordo e poi vi fermate.
Allora, dopo aver cucito, tagliate i 4 angoli e l'eccesso del tessuto e dove c'è l'apertura lasciate sempre un po' di tessuto in più. Io vado a ritagliare e vi faccio vedere cosa bisogna fare. Adesso posizionatevi dove c'è l'apertura, dovete partire da qui e fare una cucitura a 2 cm dal bordo, da qui a qui, e qui deve restare aperto. Ora, dopo aver fatto questa cucitura, così vedete meglio, tutta per la larghezza, prendo del filo d'alluminio, considerando che qui farò un cappietto, la misura necessaria e vado a tagliarmi l'eccesso. Potete usare anche il fil di ferro, il filo d'alluminio è molto più modellabile. Allora, adesso mi formo il cappietto per evitare di bucare il tessuto. Vado a formare un anellino. Prendiamo una pinza, ghiaccio, ok. E stessa cosa sull'altra estremità. Formo questo anellino, così, e lo schiaccio. E adesso lo inserisco all'interno, così potrò modellare questa fascia, questo turbante. Vediamo se la misura va bene. Il filo d'alluminio, sì, perfetto. E adesso questa apertura potete chiuderla o a mano, ma anche con un puntino di colla o con la macchina da cucire. State attente, toccate con le dita quando andate a cucire e andate a cucire vicino al bordo. Ecco fatto. Prendete la bambolina e gliela andate a provare. Allora, io il filo d'alluminio lo terrò sulla parte superiore. Quindi andiamo a provare la fascia e andiamo a formare un bel fiocchetto. Così la girate e formatevi il fiocco. Poi magari la fascia qui la possiamo bloccare con dei punti di colla. Guardate che bella, mi piace. Ok, potete modellare il fiocchettino come volete, guardate che meraviglia. Adesso me la vado a fermare questa fascia con dei puntini di colla, se no potete anche cucire. Chiaramente fermate dietro, qui e qualche puntino anche qui.
Io ho già fatto vedere in altri video tutorial dove realizzo le bamboline come disegno gli occhi. Allora, io prima li faccio con la penna cancellabile perché se sbaglio prendo il ferro da stiro o anche il phon e vado a cancellare perché questa si cancella con il calore. Nel momento in cui io li disegno e sono convinta, prendo la penna con inchiostro indelebile a punta fine e vado a riempire quello che ho disegnato, sempre se sono convinta, perché se non sono convinta io vado a cancellare. Io ad esempio sono convinta e adesso prenderò, non so se farli con il marrone, gli occhietti o con il nero, adesso vediamo, vado a riempire comunque tutti gli spazi. Io vi metterò sempre nel cartamodello gli occhietti, per chi magari non riesce a disegnare li può ricalcare, può prendere spunto. Quindi io adesso mi vado a riempire con il pennarello nero o marrone, adesso vediamo, non lo so, e poi metterò anche dei punti luce. Qui ho messo del fardo, ho dato un po' di colore e basta. Poi se volete potete anche realizzare il nasino, io solitamente faccio solo gli occhietti, fate anche la boccuccia se volete. Io posso anche disegnarvi il nasino e la boccuccia su carta modello. Allora, prima di andare a realizzare il vestitino, io prendo il sacchetto portabuste e lo vado a posizionare sul busto della bambolina. Quindi prendo ago e filo resistente, parto da dietro e inizio a fare un punto fissa, così, tutto intorno e qui mi fermo. Adesso che ho realizzato il punto fissa, prendo la bambolina e mi vado adesso, la porto sul dietro, allora mi vado innanzitutto a centrare qui l'insenatura, la tasca dove verranno inseriti i sacchetti, le buste di plastica, quelle della spesa. Intanto mi fermo qui, in questa maniera, metto due spilli e mi giro la bambolina, poi do una bella spazzolata perché ci sono ancora tutti i fili di lana. Allora, cosa bisogna fare? Innanzitutto, adesso togliete l'eccesso e ve ne andate a fermare con un doppio nodino. Faccio il doppio giro se non mi si apre. Poi prendo ago e filo resistente. Allora, intanto a parte fermarla, ho creato questo movimento, quindi questa ricciatura. Adesso dovete prendere, innanzitutto vi sistemate per bene il riccio. Bella bambolina. Vedete qua inseriti i sacchetti e poi di qua li tirate fuori. Allora, mi sistemo anche qui la ricciatura. Va bene. Adesso prendo ago e filo normale, non questo da uncinetto, e andate a cucire tutto intorno. Io cucirò qui sul bordo tutto intorno, andrò a fissare il portasacchetti, altrimenti potete fare un punto fissa prendendo il tessuto del corpo e il tessuto del sacchetto, come viene meglio a voi. L'importante è che adesso andate a fissare per bene questo sacchettino. Allora avrei potuto mettere un elastico anche qui, ma scende sicuramente nel momento in cui andate ad inserire le mani, quindi è meglio cucirlo, secondo me. Poi vedete voi se trovate una soluzione migliore. Io ho sempre cucito, quindi adesso me lo vado a fissare. Allora io inizierò da dietro e questa volta andrò a fare anche un punto filza con il filo rosa di cotone. Andrò a fare un punto filza qui sulla cucitura del bordino, quindi inizio da qui, pizzico un pochino il tessuto, entro, innanzitutto ho bloccato anche il filo, questo lo vado a tagliare, quello che ho fatto prima, così pizzico e vado a fare un punto filza prendendo anche il tessuto, quindi il corpo e il sacchetto, così. Piano piano adesso mi vado a fare il punto filza e me lo vado a fissare tutto intorno, così il sacchetto sarà ben fermo, la ricciatura, il movimento del sacchetto ci sarà, perché comunque ho realizzato questa ricciatura con il punto filza precedentemente.
e il sacchetto sarà ben stabile quando inserirete la mano sotto il vestito della bambolina per inserire i sacchettini. Mano a mano io levo anche gli spilli. Allora, adesso che ho cucito, posso togliere l'imbastitura che avevo fatto prima. Ecco fatto. Il sacchettino è stato fissato, poi toglierò questi fili di cucitura che io non sopporto. Ecco fatto. Il sacchetto è pronto. Adesso andiamo a realizzare il vestitino. Volevo farvi vedere, a lei la accomodiamo un attimino qui. Allora, quanto è bella. Volevo farvi vedere il sacchetto la papera porta sacchetto che ho realizzato con lo stesso identico sistema. Trovate il tutorial sempre sul mio canale. Sotto il vestito, la tasca per inserire i sacchetti e da qui poi li togliete. Ho fatto un altro tipo di paperotta, sempre con lo stesso metodo. Sotto il vestito, il sacchetto con la tasca. Quindi questo e l'altro lo trovate sempre sul mio canale. Io vi metterò sempre nella descrizione del video, anche se vi piace invece la papera, anziché realizzare la bambola, volete realizzare la papera o l'altra paperotta, io vi posterò anche il link per poter realizzare questa e l'altra che in questo momento non ho perché è natalizia, quindi l'ho conservata. Ok, adesso realizziamo il vestitino. Allora, per il vestitino dovete ritagliare il carta modello A, che è questo, un tessuto. Lo disegnate e lo ritagliate sul disegno della sagoma. Poi troverete B, lo disegnate, lo ritagliate sul tessuto, sempre un pezzo, e poi C, così lo ritagliate, lo appoggiate sul tessuto e lo ritagliate sempre sul disegno della sagoma. Questo per quanto riguarda il corpetto. Adesso prendete i 3 pezzi e metteteli dritto col dritto, fermate qua su e si va a cucire a 1 centimetro dal bordo. Qui fermate anche questo e cucite anche qui a 1 centimetro dal bordo. Allora, una volta cucite, aprite e vi trovate così sul dritto. Poi, per rifinire questa parte adesso del collo, io prendo un po' di sbiego, questo è da 2 centimetri e mezzo, se ce l'avete da 2 centimetri è meglio, io ho questo e userò questo. Lo vado ad aprire dove c'è il segno dello sbiego. Io adesso questa parte qua la appoggio sul bordo, lasciando fuori, faccio sporgere lo sbiego di 1 centimetro e me lo posiziono qui, così, in questa maniera, e me lo vado a cucire tutto intorno fino a qui. Io non metterò né spilli né mollettine, ma voi casomai fermate tutto con le mollettine o con gli spilli, tutto sul contorno, aprite e lo posizionate qui, lo fermate tutto con gli spilli e poi lo andate a cucire sul segno, su questa riga praticamente, sul segno dello sbiego. Ora ve lo faccio vedere. Allora abbasso l'ago e vado a cucire sulla piega dello sbiego. Lunghezza punto la più corta che avete. Io cucirò a lunghezza punto 1,8, 2.
Allora, una volta cucito questa parte qui, io cosa faccio? Adesso io vado però anche a stirare, piego lo sbiego così all'interno, sulla parte del rovescio, quindi all'interno, vado a stirare per bene qui tutta la striscia e vado ad effettuare la cucitura all'interno, sempre sopra il bordino dello sbiego. Così avrò fissato e avrò rifinito lo sbiego al collo. Adesso vado a stirare così vi faccio vedere meglio perché non si capisce. Allora, una volta cucito lo sbiego, cosa fate? Prendete, lo piegate a metà, magari stirate che è meglio, e inserite l'altra, diciamo, l'altra parte all'interno, stirate per bene tutto e adesso si va a cucire sul rovescio, sempre vicino al bordo e così abbiamo fissato lo sbiego. Quindi vado a cucire adesso all'interno così, piegate così e andate a cucire quasi vicino al bordo. Allora, una volta cucito e fissato lo sbiego, questo eccesso di sbiego lo vado a tagliare perché adesso dobbiamo fare l'orlino, adesso così magari capite meglio. Adesso dobbiamo andare a fare l'orlino qui e qui, quindi rifinitura con lo zig zag, rifinitura con lo zig zag e poi piegate così, di una piega di 1 centimetro sia di qua e sia di qua. E intanto andiamo a rifinire e a realizzare il bordino qui. Questo è il dietro del vestitino. Allora, ho fatto la rifinitura con lo zig zag e poi l'orlino di 1 centimetro, sia di qua e sia di qua, rifinitura e l'orlino e ci ritroveremo così. Adesso dobbiamo realizzare le maniche. Su carta modello troverete questa sagoma a metà. Voi che cosa dovete fare? Dovete ritagliare la sagoma a metà. Prendete un tessuto che contiene la sagoma, io l'ho già disegnato, ma adesso vi faccio vedere. Io ho preso il tessuto, l'ho piegato a metà e ho messo dritto con dritto. Qui mi trovo sul rovescio. Prendo la penna cancellabile e mi vado a disegnare il contorno. Una volta disegnato, fermate per bene il tessuto con gli spilli e poi lo andate a ritagliare. Così vi ritroverete la manica perfettamente tagliata uguale. Io già l'ho fatto qui. Faccio la stessa cosa anche a questa. Vado a ritagliarmi la manica e vado ad aprire. E adesso vi dico come va messa. Questa forbice non taglia più. Ecco fatto. Mi ritaglio qui sul disegno della sagoma il contorno, apro e mi ritroverò le due maniche. Adesso cosa dovete fare? Dovete fare il doppio orlino sulla parte inferiore della manica. Fate un orlino e poi un altro orlino di 1 centimetro e 1 centimetro, così. Filo, devo cambiare, devo riempire la spoletta. Allora, ho fatto l'orlino, intanto questa la metto da parte. Ok, adesso cambio la spolina e faccio la stessa cosa anche qui all'altra manica. Adesso andiamo a inserire la manica al corpetto. Io ne ho già realizzata una, l'ho già fatta. Ho messo anche lo stesso pizzo sangallo con cui ho diciamo ornato il portasacchetti. Come si fa? Prendete la vostra manica, su questa parte qui dovete leggermente arricciare il tessuto o con il punto filza, con ago e filo, oppure sotto la macchina da cucire molto velocemente. Sulla parte inferiore il doppio ordino che ho già fatto, questo si fa prima, e poi nel momento in cui fate l'ordino potete decorare anche il bordo della manica con del pizzo sangallo, con del volà, con qualsiasi tipo di passamaneria, oppure lasciarla così senza mettere nulla. Io metterò veramente il pizzo sangallo che ho già messo qui, quindi lo appoggio qui sul bordo e me lo vado a fissare con un punto dritto. Allora ho messo il pizzo sangallo, adesso vado leggermente ad arricciare la parte superiore. Ho messo la tensione del filo a 8, la lunghezza del punto a 4, ho allungato un po' il filo che mi servirà per arricciare o allentare un po' l'arricciatura e ho tolto il fermo a punto.
inizio e mi metto a 5 mm dal bordo e vado ad arricciare. Sollevo, lascio un po' di fili in più e taglio e rimetto tutto come era prima perché altrimenti io lo dimentico. Ok, la lunghezza del punto la metto a 2 perché cucirò così adesso la manica e la tensione del filo a 4. Allora, adesso che ho leggermente arricciato la parte superiore vado a cercare la metà della parte superiore della spalla, per intenderci, dove applicherò adesso la manica e metto un piccolo riferimento senza toccare il filo dove ho arricciato, altrimenti si sfa. Allora, qui c'ho il punto di riferimento, la metà. Mi posiziono sul dritto della spalla, del corpetto, dove c'è la cucitura. Adesso vado ad appoggiare la metà qui sulla cucitura, così, dritto con dritto e fermo con uno spillo. Adesso distribuitevi la ricciatura perché questa parte deve arrivare qui, quindi io intanto la fermo qui con lo spillo e mi vado a fermare anche l'altra sull'altra estremità, così. Dopodiché mi vado adesso a sistemare questa leggera ricciatura in questa maniera. Tanto le due estremità sono già fermate, mi rimane soltanto da mettere due spillini qua e posso iniziare a fissare la manica. Ecco fatto. Adesso parto da qui, blocco il punto e vado a cucire appena qualche millimetro sotto la cucitura dove io ho arricciato. Blocco il punto e faccio questa cucitura per tutta la manica, il giro manica, non so se si chiama così, io non sono una sarta, questo non è un vestito di cucito, cioè sartoriale, non è un abito sartoriale, è un abito per bambolina. Qui giro manica, io lo chiamo così, e vado a fissarmi tutto il punto, sempre lunghezza punto 2, tensione del filo a 4. Ok. Sistematevi il vestito, qui sistematelo così. E ho cucito il giro manica. Adesso tolgo gli spilli e vi faccio vedere che già è fissata, vedete? Ci ritroveremo così. Adesso cosa dobbiamo fare? Dobbiamo innanzitutto fare uno zig zag qui sul giro manica che abbiamo appena cucito e poi chiudiamo la manica. Faccio lo zig zag. Fatto lo zig zag, vado a ripulire dai fili. Perfetto. Adesso cosa si fa? Dovete prendere la manica e mettere dritto con dritto e far combaciare adesso le due diciamo estremità, il giro manica che abbiamo appena cucito qui dove ci sono le due cuciture e qui fermate bene con uno spillo così e anche qui dove c'è il giro manica che abbiamo cucito, cucitura con cucitura in questa maniera e metto un altro spillino e poi chiudete anche la parte laterale del corpetto come ho fatto qui, due spilli fate combaciare esattamente qui e fermate e adesso si può andare a cucire a 5 mm dal bordo. Rispettate questi margini di cucitura che do sempre
ogni qualvolta si va a cucire, perché altrimenti le misure non vi corrisponderanno e risulterà troppo piccolo se andate a cucire a bordo piedino. Quindi rispettate i margini di cucitura che vi dico. Quindi a 5 mm da bordo adesso vado a bloccare il punto e mi faccio questa cucitura qui nella manica e anche qui e vado a chiudere il corpetto. E dobbiamo adesso inserire solo la gonna. Io inizio dalla parte inferiore del corpetto, 5 mm dal bordo, punto dritto, cucitura lunghezza punto 2. 5 mm, tensione del filo a 4, blocco, e blocco il punto e il corpetto è già finito. L'unica cosa da fare adesso qua è la rifinitura con lo zig zag dove abbiamo appena cucito. Quindi togliamo questi fili e vado a rifinire con lo zig zag adesso qui dove ho appena cucito, così come ho fatto qui sull'altra manica. E poi vado a stirare. Allora, ho rifinito con lo zig zag, adesso mi tolgo i fili di cucitura e vado a portare sul dritto. Ok. Giro la manica. Perfetto. E adesso vado, che spillo? Sì, c'è uno spillo qui. E vado anche adesso a stirare per bene questo corpetto. Guardate che carino. Adesso poi dietro metteremo i bottoncini. Adesso glielo andiamo anche a provare. Adesso prendete, non so se bordare pure il girocollo, ma ce lo sbiego, non so se mettere lo stesso pizzo, forse lo metterò, lo sovrapporrò sopra lo sbiego perché mi piace questo effetto qui con i cuoricini del pizzo Sangala. Adesso vediamo. Adesso vado a realizzare la parte di sotto di questo vestitino. Prendo un tessuto, adesso vi do la misura, lo piego in due perché è abbastanza largo. Questo tessuto misura quindi 40-80 cm di larghezza per 37,5 di altezza. Allora, per prima cosa, io sulla parte inferiore vado a fare uno zig zag perché ho intenzione di mettere un pizzo sangallo per bordare la parte inferiore di questa gonna. Se non volete mettere una passamaneria, dovete fare invece il doppio orlino, lo andate a cucire e già è rifinito con l'orlino. Quindi, per prima cosa, io rifinisco con lo zig zag, mi posiziono sul dritto, dopo aver fatto lo zig zag prendo il mio pizzo sangallo, il dritto è questo, prendo il pizzo, adesso vi do anche la misura di quello che userò io, 4 cm, e lo metto dritto con dritto, lo appoggio qui sul bordo del tessuto dove ho realizzato lo zig zag e vado a cucire a 5 mm dal bordo fino alla fine. E poi vi faccio vedere l'altro passaggio. Vado a cucire. Allora, ho cucito a 5 mm dal bordo questo pizzo sangallo. Adesso cosa faccio? Lo porto così, lo giro. Questa cucitura la porto all'insù, così all'insù, e vado adesso a tenere ben fermo e ben piatto questo pizzo cucendo qui vicino al bordo per tutta la larghezza. Dopo aver cucito tolgo l'eccesso di questo pizzo sangallo e vado a fare adesso il doppio orlino alle due estremità corte, sia di qua che di là. Quindi vado a fare così il doppio orlino qui
e poi sull'altra estremità. Allora, dopo aver fatto alle due estremità corte il doppio ordino sia di qua e sia di qua, messo il pizzo, adesso sulla parte superiore dovete fare il punto fizzo e andare ad arricciare perché dopo dobbiamo cucirla qui sul bordo del corpetto. Io lo farò con la macchina da cucire, sempre mettendo la lunghezza del punto a 5, tolgo il fermapunto, la tensione la metto a 9, poi lascio un po', sempre un po' di filo in più sia all'inizio che alla fine poi del punto della ricciatura e vado ad arricciarmi la striscia. Allora andrò ad arricciare a bordo piedino. Allora, ho arricciato, adesso rimetto tutto com'era, altrimenti lo dimentico, quindi tensione a 4 e lunghezza punto, adesso la metto anche a 2,5 e blocco il punto. Allora, come potete vedere è troppo arricciato, io ho lasciato sia all'inizio che alla fine un po' di filo in più che mi permetterà adesso di distribuire la ricciatura e di allentarla un attimino perché è troppo arricciata, perché adesso cosa dovete fare? Dovete prendere il vostro corpetto, la parte aperta sarà il dietro, quindi che cosa dovete fare? Dovete prendere un'estremità, vi posizionate sul dritto e sul dritto del corpetto, quindi dritto col dritto. Dovete per prima cosa fermare le due estremità, così. Almeno io così faccio e così mi trovo bene. Adesso mi devo portare la ricciatura, diciamo, della gonna alla stessa larghezza del corpetto, quindi io vado a vedere se la larghezza della gonna va bene con la larghezza del corpetto. Ci siamo quasi. Allora continuo a fissarmi con gli spilli la gonna sul bordo del corpetto e vado a vedere quanto devo restringere un attimino la gonna e portarla a misura. Allora, qua c'è il filo. Ok, ci siamo. Adesso va benissimo, quindi mi fisso pure l'altra estremità con questi spilli sottili perché io sicuramente ci passerò adesso di sopra con la macchina da cucire. Quantomeno cercherò di stare attenta e magari li tolgo. Così. Adesso ci siamo, adesso vi faccio vedere. Perfetto. Devo allentare un altro pochino, mi sa il corpetto, infatti. Vediamo. Prendo questi. E questo tessuto a righina mi confonde un po'. Ok, adesso direi che ci siamo. È anche scivoloso questo tessuto che sto utilizzando io perché comunque è cotone ma c'è anche del sintetico, non è 100% cotone, è un cotone d'abbigliamento ma sicuramente per essere così setoso, così scivoloso c'è del sintetico e questo mi crea un po' di fastidio mentre cucio. Ok, adesso vi faccio vedere, metto un altro spillo e ho fissato, vedete, ho fissato diciamo, il corpetto alla gonna. Adesso inizio a cucire da questa estremità e mi vado a fissare tutto il volà al corpetto, cucendo appena sotto la cucitura dove io ho arricciato precedentemente. Prima ho arricciato a bordo piedino, quindi dovete andare qualche millimetro sotto la cucitura dove avete arricciato, quindi sotto. Qui c'è e non si vede, c'è il filo della ricciatura, scendete appena appena di qualche millimetro sotto. Quindi inizio a cucire.
Allora, dopo aver cucito il volà, questo sarà il risultato, guardate che amore. Adesso quello che dovete fare è togliere l'eccesso di tutta questa parte qui e rifinire tutto con lo zig zag. Dopodiché mettiamo i bottoncini e andiamo a creare il cappietto con cui appendere la bambola portabuste. Quindi io vado a togliermi l'eccesso del tessuto che è rimasto e vado a rifinire tutta questa parte qui con lo zig zag. E il vestitino è finito, mettiamo due bottoncini e lo indossiamo a Lilly. Quindi prendiamo la bambolina, prendiamo a Lilly, che il suo nome sarà sempre Lilly, come a Lilly Dolly, lei la bambola invece Lilly portabuste. Allora, indossiamo vestitino, manica a 3/4, che bella, questo colore è meraviglioso. Adesso poi mettiamo un po' di colore anche qui sulle manine e un po' anche sulle braccia. Guardate che meraviglia. Adesso togliamo tutti questi fili di cucitura. Ce n'è qualcuno e io non lo sopporto. Ok. E vado adesso a posizionarmi, a prendere i segnetti perché devo mettere i bottoncini automatici. Allora, cucitura con cucitura, quindi prendo la penna e mi vado a prendere i segnetti. Uno qui e uno qui, uno qui e uno qui, quindi 1, 2, 3 e 4, ne metterò 4. Ok, tolgo il vestitino, no, lo lascio direttamente e vado ad effettuare l'inserimento dei bottoncini. Ecco qui. Io metterò anche un pochino di colore qui, sulle manine, sul contorno un po' qui. Così, anche di qua. Allora, adesso io vado a realizzare il cappietto, prendo un pezzetto di tessuto, adesso vi do la misura. Allora, questa striscia misura 19 di larghezza per 4 di altezza. Piego sulla metà, poi piego i due laterali e vado a chiudere. Dopodiché vado a fissare tutto con un punto dritto. Poi andrò a realizzare anche un cuoricino imbottito che terrà la bambolina tra le mani. Sempre nella descrizione del video il cartamodello del cuoricino. Allora vado a fissarmi il cappietto, vado a cucirlo. Cambio il piedino perché avevo fatto il ricamo qui sul cuoricino, quindi rimetto il piedino che non trovo. Eccolo qui. Quanto è bella questa Lilly portabuste. Ok, e mi vado a cucire il cappietto. Una volta formato il cappietto lo prendete, lo posizionate così, in questa maniera, e lo andate a cucire qui sulla fascia. Io cucirò chiaramente con un punto di cucitura a mano, perché dopo la dolly, la bambolina portabuste, verrà appesa da qui. Quindi me lo vado adesso a fissare con un punto di cucitura a mano sulla fascia dei capelli qua, sul turbante, così, proprio qui. Non so se cucirlo invece così, mi sa che lo cucio così io, aperto così, che verrà meglio, sì.
Allora, adesso vado a preparare il cuoricino, vado a cucire sul contorno, vado a cucire sul dritto, dietro ci sarà anche il dritto e dentro il rovescio. Parto da dove lascerò una piccola apertura per poter dopo imbottire, blocchi il punto e mi faccio questa cucitura con lunghezza punto 2. Adesso vado a imbottire, ma non troppo, vado ad imbottire un pochino. Quindi inserisco l'imbottitura da questa piccola fessura che ho lasciato aperta e poi andrò, una volta imbottito il cuoricino, andrò a chiudere sempre sotto la macchina da cucire continuando il punto. Il cuoricino è pronto, togliamo l'eccesso e vediamo come posizionarlo sulle manine di questa bella bambola portabuste. Io continuo e vi faccio vedere dopo. Ho imbottito il cuoricino, adesso continuo la cucitura. Mi posiziono sopra la fine di questa cucitura e vado a finire subito dopo. E il cuoricino è pronto. Aspettate, tolgo l'andata, ecco. Fatto. Adesso tolgo questi fili e vado a togliere, distanziandomi da questa cucitura di 1 centimetro, e vado a togliere l'eccesso. Potete utilizzare anche la forbice a zig zag o la forbice normale. Io questa volta userò la forbice a zig zag. Quindi centimetro più o meno e andate a togliere l'eccesso. Un taglietto qui sull'angolo. Il cuoricino è pronto, adesso metterò un bel nastrino. Guardate, si può mettere perché due passi in tutti e due i modi. Che no, la lascerò chiaramente dove si vede le mie iniziali. Vado a fissarmi un fiocchettino e poi lo andrò a cucire sulle manine, io lo metterò a colla qui. La bambola a portabuste è pronta, che meraviglia, è delicato. Mi piace tantissimo, spero anche a voi. Ecco Lilli portabuste, il vestitino si può togliere, qui ci sono i bottoncini automatici, quindi potete anche, se volete, lavare senza problemi il vestitino. Spero che questo tutorial vi sia d'aiuto, realizzatela perché è veramente bella Lilli portabuste, guardate che bellezza, mi piace tantissimo. Che dire, ci vedremo a breve con un altro tutorial, è veramente dolcissima. Mi raccomando, personalizzatela scrivendo sul cuoricino, insomma, quello che volete. Che dire, ragazze, mi piace tantissimo. Realizzatela, vi ricordo che ho aperto un gruppo su Facebook, il Cucito di Miu, dove potete pubblicare i vostri lavori che realizzate guardando i miei tutorial. A me fa veramente piacere vederli. Se vi è piaciuto il tutorial, una condivisione, datemi questo supporto così potrò continuare a fare altri tutorial, altrimenti non potrò più, perché la vostra condivisione mi aiuterà a crescere su questo canale. Se rimango ferma, ragazze, io purtroppo non potrò più continuare, quindi una condivisione, un cuoricino e un commento da parte vostra che a me fa sempre piacere. Io e Lilli vi salutiamo, ci vedremo a breve con un altro bel tutorial, realizzatela e pubblicatela, fatemela vedere nel Cucito di Miu, il gruppo Facebook. Intanto vi saluto e ci vedremo, spero, a presto con un altro tutorial. Ciao a tutte!